Acchiappa l'idea! Oggi è tempo di iniziare davvero il progetto nella scatola. Bentornati amici ed amiche qua su questo video di Acchiappa l'idea. Oggi non perdiamo tempo e iniziamo subito a realizzare il presepe nella scatola. La spiegazione a grandi linee di quello che è il progetto l'avete già visto nello scorso video, se non l'avete visto potete andarlo a recuperare. Oggi inizieremo a lavorare. Da cosa si parte? Dal polistirolo e dal polistirene. Cosa cambia? Ve lo faccio vedere subito. Ecco qua, c'ho un po' di scorta. Per polistirene intendo quel pannello, diciamo, di polistirene estruso si chiama, cioè quello senza pallini. Mentre invece quello con i pallini è quello espanso. Allora qua ne abbiamo di diversi colori, questo qua lo chiamo ad alta densità, è un pochino più duro, questo qui è quello classico, un pochino più morbido. Il polistirene è quello senza pallini, il polistirolo è quello con i pallini, per intenderci. Ci sono di vario spessore, questo è polistirene da 2 cm, questo qui direi che è da 4. Il polistirolo l'ho trovato da 2 cm, da 1 e questo qui direi che è 4-5, e qua dietro abbiamo altre 2 lastre, vedete che sono di colori diversi, sempre di polistirene. La prima cosa che bisogna fare è la base di tutto, e la base di tutto adesso vediamo di farla con un pannello. Bene, partiamo quindi da questo qua che è il nostro progetto, che avete già visto un po' nel video precedente, che è delle dimensioni corrette rispetto alla scatola. Quindi l'idea è quella proprio di sfruttare le sue già dimensioni corrette per ritagliarci il pezzo che andremo poi a inserire là dentro. In realtà ho visto che questo è leggermente grande e quindi lo andremo a fare leggermente più piccolo. Andiamo quindi a riportare le dimensioni del nostro progetto, che è in grandezza naturale, sul pannello. Prendiamo anche i riferimenti con la scatola in modo da essere poi sicuri delle dimensioni, e appunto utilizziamo 1 metro per fare poi le varie linee in squadro, come vedete. Ecco qui, con la matita segno la dimensione, poi per tagliare un cutter affilato è a mio avviso la cosa migliore, appunto deve essere ben affilata la lama, nel caso cambiatela, e vedete che poi dopo, una volta inciso in profondità, si spezza con estrema facilità. Per disegnare invece il cerchio mi creo una specie di compasso utilizzando un pezzo di spago e un chiodino. Lego la matita al chiodino utilizzando il pezzo di spago, fisso il chiodino al centro del semicerchio che devo tracciare, in modo da ottenere appunto la curvatura desiderata, così. E poi vado appunto a rifinire e a tagliare tutto il nostro pannello che sarà la base del nostro presepe. Eccoci qua che ho inserito il pezzo di polistirene dentro e abbiamo già le prime difficoltà, nel senso che il pannello qua del cielo dovrebbe stare al suo posto, che è quello, e mi dà una curva un po' diversa del pannello, ma questo poco male. In realtà c'è la questione che la cornice ha queste alette che sono utili perché stia poi al suo posto, ma allo stesso tempo dovrei andare a incidere perché dovrebbe andare qua, tipo quella letta. Quindi sto valutando e penso che potrei tagliare la letta di sotto e la letta laterale della giusta altezza, in modo che poi si vada a incastrare qua sopra. In più voglio andare a fissare questo pannello con lo scotch di carta in maniera temporanea, quindi in modo che non si muova più così tanto. Bene, adesso ho sagomato qua il pezzo togliendo la letta di sotto e la base delle lette laterali, e direi che siamo giusti di misura. Qua c'è 1 centimetro che è lo spessore del pannello davanti, e vedete che si incastra. Bene, adesso estraiamo il pezzo qua di sotto e lo lavoriamo fuori dalla scatola.
Abbiamo qua una specie di fessura che andremo però a riempire. Da qua ci passeranno poi le luci, i fili, però teniamo conto di questa cosa, ma la affronteremo poi in un secondo momento. In realtà, avendo messo un pannello di polistirene, potremo anche bucare il pannello e far andare le luci sotto e farle finire dietro, dal quale poi si accede molto bene. Prendiamo quindi questo pannello e iniziamo a lavorare su di esso. Qua abbiamo quello che era il progetto a grandi linee, adesso dobbiamo ridisporlo qua sopra. Ovviamente è già tutto più piccolo di quello che doveva essere e questo ci complica un po' la vita. Adesso voglio comunque mantenere qua la macina perché è una cosa che mi piace molto, quindi ridisegno qua la vuoto. Bene, allora ho disegnato qua le sagome. Allora, da questa parte non so quanto riuscite a vedere, ci sarà la grotta, spero di averla fatta abbastanza grande. Poi qui una scalinata che sale e un camminamento con delle case dietro. Qua davanti il resto del villaggio, qua ci verrà la macina con l'asinello. Qui ho dovuto ridurre notevolmente lo spazio dell'uliveto, probabilmente ci sarà solo un ulivo, e qua farò una scalinata. Qua verrà un ponticello e qua il camminamento dietro con varie grotte qua di fondo, ecco. Ho dovuto compattare tutto perché lo spazio era meno di quello che avevo preventivato e le statuine sono un po' più grandi. Qua la parte del villaggio ce l'ho ancora un po' incerta. Intanto vado a costruire con questo foglio di polistirolo da 1 centimetro le varie scale che dovranno poi essere messe qua e qua. E poi dopo vado a livellare appunto le varie parti aggiungendo degli strati in modo da rialzare un pochino tutta la struttura. Per lavorare il polistirolo un cutter affilato, volendo una basetta sul quale tagliarlo per non rovinare sotto, e colla a caldo. Se avete una pistola con la temperatura regolabile meglio, tenetela un po' fredda perché rischiate se no di scioglierlo. Se no la soluzione che ho io è quella di staccare e attaccare ogni tanto la spina dalla presa in modo da fare in modo che non si scaldi troppo qua l'acqua alla caldo stessa. Ottengo quindi dei piccoli rettangoli di polistirolo. Non serve che siano perfettamente grandi uguali, vedete questi qui sono circa 5x3 cm, 5x4, e poi li andiamo a incollare con la colla a caldo che fa presa abbastanza in fretta, creando quindi la scalinata. Anche questa non deve essere poi perfetta, se c'è una qualche irregolarità, un gradino un po' più storto e uno un po' più dritto va poi bene, anzi a mio avviso è meglio. E andiamo a fare le scale della dimensione appunto che ci interessa e le andiamo a posizionare. Poi con dei pannelli degli altri strati andiamo a creare, vedete, un rialzamento. Questo qui è quello che andrà sotto alla grotta. Andiamo a incollare i vari strati con la colla a caldo e vedete qua si incastra la scala così. Le fissiamo in maniera temporanea alcuni pezzi in modo da poi poter lavorare meglio. Vedete che sto realizzando qua questa specie di struttura di rialzo che è collegata invece in maniera definitiva qua alla scaletta utilizzando un paio di stecchini oltre che la colla a caldo per dargli maggior robustezza, e questo qui sarà la base del camminamento che ci sarà al centro del nostro villaggio. Vedete sopra ci attacco questo pezzo di polistirolo in modo appunto da poterlo usare per costruirci anche le casine, e vado ad attaccare questo pezzo già in maniera definitiva qua al suo posto, mentre la scala non è ancora attaccata alla base della capanna. Bene, vedete che le scale stanno iniziando a dare la forma qua al nostro presepe e
qua sopra verrà appunto la nostra grotta e invece da questa parte la zona con l'ulivo. E adesso vado a provare come sta venendo a inserirlo dentro la scatola, che è sempre una cosa molto importante da tenere sott'occhio, perché una volta che i petti poi saranno fatti, se non ci piace dentro la scatola dopo è un problema. Adesso bisogna scavare altri 3 cm qua, perché qua appunto c'è ho aggiunto dello spazio, quindi devo andare a scavare 3 cm da questa parte. Ecco fatto. Adesso i pezzi però li manteniamo staccati dalla base, perché ci aiuta per lavorarli e ci aiuterà poi anche per colorarli. Facciamo dei pezzi un po' grandicelli, uniti, diciamo così, però attendiamo a fissarli. Adesso vado a completare qua dietro questa parte e dovrà venire qua il camminamento alto anche, appunto. Ok, adesso inizio a vedere di costruire qua degli edifici che andranno appunto un po' incassati nella montagna, ma dovrebbero stare appunto in questa zona qui, e poi sopra gli edifici ci andrà il camminamento superiore con le grotte dentro alla montagna. Quindi con sempre qua il polistirolo da 1 centimetro vado a fare qualche edificio in stile orientale, quindi generalmente cubici, ecco, come edifici. Queste casine, come ho spiegato nel video di presentazione del progetto, sono per statuine da 8-10 cm. Se dovete costruire casette di dimensioni diverse, con proporzioni diverse, potete guardare il mio video che si chiama Griglia proporzioni presepe, dove spiego appunto come convertire le varie dimensioni. E in ogni caso, ora sto finendo di montare qua il villaggio. Nel realizzare questo gradino sotto queste 2 casette vado già un attimo a smussare un po' il bordo per renderlo un pochino più naturale, poi vedete così andranno le case. Vado a ritagliare le porte, che anche queste sono alte circa 10-12 cm, che sarebbero poi la dimensione proporzionata con le statuine, come abbiamo detto. Qui vado a fare un arco, come vedete si taglia molto bene con il cutter affilato. Vado a realizzare ora anche qualche finestra per le casine in questa parte qui, come vedete, e poi fisso sempre tutte le parti utilizzando la colla caldo, cercando di mantenerla a una temperatura, come abbiamo detto, intermedia, per evitare di sciogliere troppo il polistirolo. Vado a fare una porta e una finestra anche su questa casina, che saranno un po' al centro del nostro presepe. Bene, vedete come qua la struttura inserita dentro la nostra scatola inizia già a prendere forma. Per questo video mi sembra che siamo già abbastanza avanti col minutaggio e si sta avvicinando domenica, quindi devo avere il tempo di montarlo e caricarvelo. Quindi
Intanto avete visto questi passaggi qui, poi andremo avanti e faremo con la schiuma poliuretanica, grazie per i consigli che mi avete dato, qua la parte della grotta e le montagne dietro. E poi avete visto che ho già realizzato questo muretto qui e l'inizio del forno, ma per queste parti qui vedremo poi nello specifico esattamente quali consigli vi posso dare e come possono essere realizzate. Come poi avremo da costruire anche la ruota qua per l'asinello e poi dopo ci sarà tutta la fase dove andremo un po' a lavorare il polistirene di queste casine e farci dei mattoni, farci l'intonaco e tutte quelle parti lì. Nel complesso sono abbastanza soddisfatto. Alla fine non so ancora se ci metterò un albero oppure no, o se l'albero lo metterò qua davanti. Comunque nel complesso mi sembra che possa andare bene e al momento è ancora tutto staccato, nel senso tutti i pezzi sono un po' singoli, in modo da riuscirli poi a lavorare e non avendoli fissati appunto essere comodo e pratico. A me non resta altro che ringraziare Roberto di Genova che ha scelto di offrirmi un paio di caffè sostenendo il canale, e se volete farlo anche voi vi lascio qua sotto il link in descrizione che rimanda poi al mio sito. Bene, con questo per oggi è tutto, noi ci vediamo nella prossima idea creativa. Ciao!